Si è celebrato una grande festa in occasione della selezione del concorso Little Baby Italia che si è svolta a Milazzo. Il concorso, riservato ai bambini fino a 14 anni, ha visto ancora una volta la gioia dei partecipanti e del numeroso pubblico presente. I momenti moda, firmati da Bimbo Mix Milazzo, che a giugno festeggia i 25 anni di attività, sono stati intervallati a momenti di animazione, curati dalla bravissima Gabriella Bisignano. Una giostra itinerante che dà la possibilità a tutti di partecipare gratuitamente e a vivere l'emozione di una passerella. Bellissimo il momento dedicato ai vincitori del 2021. Chloe Margherita Anastasi di San Filippo del Mela ed Edoardo Bertè di Milazzo si sono presentati mano nella mano da Veristar. Ad approdare alla finale sono stati Rachele Lanzafame di Catania, Ambre L'Acqua e Anthony Guidara e Terme Vigliatore, Alessia Costantino di Cattafi, Cristel Passeri e Federico Barbera di Messina, Aurora Genovese, Leonardo Morana, Federico Buglisi e Denea Culatore di Barcellona Pozzo di Gotto. Vista la ricorrenza e la festa del papà è stato eletto simpaticamente anche il super papà della serata, che per l'occasione è stato Matteo Morana. La prossima selezione si svolgerà il 24 aprile e le iscrizioni sono aperte al 339-8254-709.